Eccoci qua, cari telespettatori. Allora, ben ritornata con noi Rosanna Bettella della segreteria regionale dell'OSPI-CGIL. Grazie di essere qui con noi. Buonasera. Allora, affrontiamo di nuovo, però è importante, il capitolo di come passare il tempo libero, come impiegare a volte dei momenti di monotonia, come staccare con la quotidianità, ma conoscere il mondo che ci circonda, conoscerlo bene, anche in modo analitico, critico, piacevole e spiritoso. E quindi parliamo della rivista Liberetà. Questa è la mensile relativamente ad aprile, ma ogni mese c'è una libertà diversa. Una rivista compie 70 anni, www.liberetà.it per chi ha il web, dateci un'occhiata, e costa poco perché veramente 12 euro per un abbonamento con consegna a casa di un giornale, una rivista che ha quasi 100 pagine ogni edizione, è scritta molto molto bene. Noi, eccolo qui, quindi vediamo le modalità per iscriversi, ricevere Liberetà, oppure per fare un regalo, un presentino a una persona anziana che si conosce, che ci sta vicino, insomma, che vogliamo dargli un'opportunità. Ci sono anche le parole crociate, ecco le soluzioni delle parole crociate dei mesi precedenti, no? Lo dico perché tanti, anche per le parole crociate. Allora, barzellette, insomma, diciamo che è un po' per tutti, ed è anche a volte dei momenti di fare dei percorsi storici, di momenti significativi vissuti da chi li ha vissuti sostanzialmente, sì, certo. Quindi è proprio bella anche per questo. Ci sono articoli naturalmente legati alla memoria, poi in questo mese, in aprile, ci sarà il 25 aprile e quindi c'è un articolo che ripercorre un po' questa storia legata a questa data, insomma, no? a quello che è successo e come è stato vissuto, sì, anche. Sì. Poi c'è anche una bella intervista al cardinale Matteo Maria Zuppi, che è il cosiddetto cardinale dei poveri, l'arcivescovo di Bologna, che gira in bicicletta per la sua città, no? Che sta accanto ai poveri e che veramente è una personalità con cui noi dell'OSPI abbiamo spesso degli occasioni di confronto, insomma, degli scambi, sì, perché lui è davvero vicino alle persone più fragili, alle persone più in difficoltà, e quindi da ammirare assolutamente. Poi c'è per esempio un'altra rivista, un altro inserto è La cucina come terapia. Vittoria Ferdinandi, premiata dal presidente Mattarella e l'associazione Realmente, danno vita a un ristorante nel quale lavorano ragazze e ragazzi con disturbi psichici. Quindi è anche bello di iniziative che si svolgono, di cui non si ha neanche notizia, che ci sono sul territorio, infatti, e che invece sono molto molto importanti, quindi valorizzare chi si dà da fare, caspita, non è cosa da poco. Infatti su questa rivista, su Liberetà, si possono trovare articoli sulle buone pratiche, no? Quindi pratiche positive che avvengono nei vari territori del nostro paese. C'è anche l'esempio dello sportello sociale di Bolzano. Sì, per quando si parlava di solitudine, no? L'abbiamo detto più volte, sì, lo sportello sociale contro la solitudine. La solitudine, perché in questo periodo soprattutto le persone anziane sono quelle che sono state più chiuse, no? Più recluse dentro in casa, e scambiare una parola con qualcuno che ti sa ascoltare è fondamentale, insomma, è importante, e lo SPI fa anche questo. E Liberetà è una compagnia veramente gradevole, è una rivista a colori. Quindi anche per l'occhio, insomma, no, è importante, scritta veramente con un linguaggio semplice, che non vuol dire semplicistico e che banalizza assolutamente, ma che rende anche le cose più complesse alla portata delle persone che noi rappresentiamo, soprattutto gli anziani e le anziane, anche se è una rivista che è adatta a tutti. Assolutamente, non è solo sì, per gli anziani, perché tutti i temi che tratta, appunto,
parla di salute pubblica, in questo caso di vaccini, ma anche del mal di testa, cioè sì, infatti anche le terapie naturali, oppure per esempio i farmaci come sono composti, per cui sì, e poi c'è l'inserto periodico regionale. Sì, questo lo facciamo 2 volte all'anno, e proprio questo mese in aprile c'era quello, il nostro inserto, in cui appunto descriviamo le luci e le ombre del sistema sociosanitario veneto, perché bisogna dirlo, non sono tutte rose quelle che abbiamo qua nel nostro territorio, ma c'è anche qualche spina, e questa pandemia lo ha dimostrato, insomma, in larga misura. Poi vedete, tra l'altro qua c'è proprio un articolo di approfondimento, luce e ombre del sistema sociosanitario, c'è un'indagine che è stata commissionata all'IRES, l'Istituto di Ricerca, da parte dello SPI, proprio per capire quali sono gli punti di forza e quelli di debolezza di un sistema estremamente fragile e complesso, però anche difficile, quale quello sociosanitario, che per carità non ci lamentiamo, perché con l'Italia è grande e vediamo che ci sono situazioni disastrose anche vicino a noi, però si può sempre migliorare, insomma. Le critiche vengono fatte per andare sempre in crescita, in meglio, no? Diciamo che questa pandemia ha messo in risalto le manchevolezze, proprio l'aver abbandonato in tanti anni quella che noi chiamiamo la sanità del territorio. Le persone pensano che la sanità sia l'ospedale, no? La struttura fisica dell'ospedale. Ma l'ospedale è là dove si va solo a curare l'acuzie, quando la malattia è molto grave. Quando c'è bisogno di un intervento chirurgico, quando c'è bisogno di fare una diagnosi molto precisa, ma prima avviene tutto il resto, e soprattutto poi quando si è scoperto che malattia ha una persona e magari quanto grave è, e poi questa malattia si cronicizza, c'è bisogno di essere seguiti non più in ospedale, ma a casa, oppure in strutture intermedie, con quella che noi chiamiamo la sanità di prossimità, con una medicina di base, quindi con i medici di medicina generale disponibili, no? Che quando telefoniamo davvero rispondano, e che vengano anche a casa a capire che cos'ha la persona, soprattutto anziana, che sta male, ma che ci siano anche ambulatori, luoghi, le cosiddette le case della salute. Noi qua abbiamo i distretti sociosanitari, in cui uno può trovare sia le strade per arrivare a stare bene, a stare in salute. Tra l'altro qui ad esempio ci sono anche dei numeri interessanti, perché in Veneto ci sono 3.041 medici di medicina generale a fronte di un fabbisogno di 3.238, per cui si capisce che anche i 200 persone, 200 medici che non ci sono, per non parlare del personale infermieristico che non c'è, che manca, e di conseguenza, se parliamo delle residenze, voi analizzate anche le case di riposo cosiddette, purtroppo sono carenti di personale specializzato, quindi mancano le nuove leve sostanzialmente, che non è un problema di poco conto. Sì, nel senso che ci sono le scuole, no? Che la laurea triennale in scienze infermieristiche, la scuola in operatore sociosanitario, eccetera, però guarda caso non sono mai un numero sufficiente poi quelli che lavorano nella sanità, nelle strutture residenziali per anziani. Siamo sempre in carenza d'organico. Certo, ci sono anche stati dei tagli che ci sono stati negli anni rispetto all'aver impedito il turnover, così man mano che le persone, i professionisti, i lavoratori andavano in pensione, non potevano essere sostituiti alla pari, e quindi gli organici si sono davvero ridotti, e adesso ci siamo resi conto rispetto alla pandemia in che situazione siamo. Stiamo correndo ai ripari, sì, in parte. Vorremmo che venisse fatto di più. Da parte del Ministero della Salute c'è questo impegno, addirittura
ho sentito l'ultimo impegno del Ministro della Salute Speranza, che parla di portare l'assistenza domiciliare a più del 10%, attualmente è al 6%, rispetto quindi alle persone che possono essere curate a casa con l'assistenza domiciliare integrata. Speriamo e ce l'auguriamo che questo avvenga. Basta che non venga scaricato tutto sulle famiglie, sì, perché allora è tanto semplice. Attualmente sì, sono seguite, ma per pochissimo tempo, no? Magari mezz'ora alla settimana, e non è certo questa la risposta che tante famiglie si aspettano per le persone non autosufficienti. Noi come sindacato stiamo chiedendo, non so da quanti anni, una legge per la non autosufficienza a livello nazionale. C'è stato un incontro anche recentemente a livello nazionale, governativo. Speriamo bene, noi continuiamo a insistere e anzi se non andrà a buon fine spero che venga il tempo anche di una mobilitazione, insomma, vera nelle piazze come eravamo abituati a fare. Assolutamente. Tutto questo su Liberetà viene approfondito. Un altro capitolo che è affrontato, ne abbiamo parlato anche noi in trasmissione, è quello delle truffe, raggiri, di tutto e di più che vengono commessi soprattutto a danno di persone anziane che magari si fidano, che così anche per a volte ingenuità, a volte non conoscenza, o uno va a pensare che il mondo fuori sia sempre cattivo, ma di fatto è così, ne approfittano, e quindi dei suggerimenti, dei consigli, una casistica della Polizia di Stato che più volte collabora anche con voi, no? Anche il sindacato della Polizia. Sì, sì, il sindacato Polizia veramente collaboriamo in maniera stretta. Noi abbiamo come CGIL proprio una sezione, il SILP CGIL dei lavoratori della Polizia. Con loro abbiamo fatto molti interventi nelle scuole, per esempio, anche con i ragazzi, ma anche e soprattutto con i nostri anziani, per dare indicazioni, consigli, di non fidarsi troppo, no? Ad aprire la porta a persone che veramente approfittano in maniera assolutamente vergognosa della voglia di entrare in rapporto, no? Della buona fede degli altri. Di parlare con qualcuno, no? che hanno gli anziani, e vanno a toccare corde anche affettive veramente importanti, spacciandosi per amici dei nipoti, dei figli, e quant'altro. E poi questi anziani addirittura ci accorgiamo che non hanno neanche coraggio di denunciare queste Invece bisogna assolutamente denunciarle, anche perché dati alla mano dal 2014 al 2019 nella regione, nel Veneto, questi reati di truffe, raggiri, di tutto e di più sono aumentati del 70%, passando da 750 a 1290 denunce, ma in realtà, siccome molti non denunciano, sono molti di più questi reati, perché dicono non posso fare niente, cosa serve denunciare, mi faccio soltanto, mi dà fastidio, mi vergogno, eccetera. Invece ma la polizia tante volte è venuta qui e ha detto no, denunciate, perché almeno noi sappiamo dove intervenire, dove puntare l'attenzione, dove presidiare maggiormente il territorio, per cui se non ne sono a conoscenza non possono fare niente, questi tranquillamente continuano a fare quello che vogliono fare, quindi a danno naturalmente di queste persone fragili, che magari i pochi soldi che hanno sono anche preziosi per poter sopravvivere, quindi questo è importante. E quindi istruzioni per l'uso sempre su Liberetà. Poi ci sono anche delle pagine utili, c'è tutto il capitolo delle pagine utili, cioè come destreggiarsi nella quotidianità. Anche questo è molto carino, anche per chi non ha voglia di impegnarsi in tematiche pesanti, però effettivamente sono anche strategie, dico io, di sopravvivenza. Sì, c'è la ricetta, no? La ricetta di un piatto particolare, ma poi c'è la come scegliere gli elettrodomestici quando bisogna cambiare gli elettrodomestici, perché anche agli anziani capita questo, quindi avere un aggiornamento. E poi c'è anche un filone legato alla sostenibilità ambientale, in qualche modo, appunto, quando sugli elettrodomestici sappiamo che per troppo tempo compravamo elettrodomestici che si sapeva quando morivano, diciamo, no? Certo. Mentre una volta tutto si poteva aggiustare. Adesso stiamo ritornando un po'
indietro, ci stiamo un po' ricredendo anche su queste cose, e quindi c'è anche la possibilità di rigenerare tutta una serie di elettrodomestici o attrezzi. Non col martello e col cacciavite, ma rigenerare. No, ma proprio una rigenerazione. E d'altra parte, se non cambiamo stile di vita, no? Se non andiamo verso sempre più una sostenibilità, come dicevo, ambientale, credo che ce la vediamo davvero brutta con il nostro pianeta. Assolutamente. Si parla anche di social network e quindi c'è tutto un capitolo su Facebook, Twitter, che sono i mezzi di comunicazione di massa, e anche qui le politiche dei social network, quindi attenzione a non incappare nella rete dei social, perché sono estremamente utili, consentono le relazioni a distanza eccetera, però molte volte purtroppo sono anche ingannevoli, e quindi dà un po' la strategia. E le censure, parla anche di censure, perché anche questo è importante ricordarlo, ci sono delle zone di censura. E poi gli scontrini, la lotteria degli scontrini, ecco, sono tanto affezionati gli anziani, ho visto. Sì, c'è questo, è un modo che il governo ha escogitato per contrastare in qualche modo l'evasione fiscale, perché soltanto se ti fai dare lo scontrino, no, puoi partecipare a questa lotteria. Vediamo che effetti avrà, quindi qua spiega un attimo come funziona sostanzialmente partecipare, e questo anche un anziano, insomma, può farlo. Altro capitolo, gli anziani nel mondo, quindi il paradosso europeo, qui degli over 65, va bene la salute tutto sommato, ma veramente il morale è bassissimo. E quindi ci si ammala anche perché non si reagisce nel modo migliore a tutte queste situazioni anche di costrizione, di chiusura. C'è chi dice che sono più resilienti gli anziani, chi dice che sono più resilienti i giovani. Secondo me tutti e due non stanno né l'uno né l'altro, né chi sta in mezzo sta bene purtroppo in questa situazione. Quindi danno delle analisi e anche dei modi come affrontare al meglio. Poi si parla di appunto il mal di testa, il famoso cerchio alla testa, quindi anche il parere medico, come affrontare la cefalea, di cui molti soffrono purtroppo. E c'è un'intervista a un professore universitario, docente di neurologia dell'Università di Pavia, che si occupa di studiare, proprio il presidente della Federazione Europea delle Cefalee, che dà degli aiuti e dei suggerimenti. Insomma, io ho detto solo alcune delle cose perché ce ne sono veramente tantissime. Poi da ultimo, ricette, cibi utili che fanno bene, il frutto che viene da lontano che fa benissimo, vabbè, dovete prendervela. Allora, anche dove andare a fare una gita, oppure suggerimenti di viaggi, passatempi. Anche se adesso viaggiare è un po' difficile, però insomma tante soluzioni. E allora ecco qua vedete la modalità, siamo in chiusura, 12 euro per un abbonamento di un anno, una rivista di circa 100 pagine al mese, sempre diversa, sempre aggiornata. Si può fare anche un bel regalo, come diceva Rosanna Bettella, sempre. Sì, bisogna fare è importante, tante volte non sappiamo cosa regalare, no? A un familiare, a un amico. Tante volte regaliamo anche delle sciocchezze, no? E questa invece è una cosa utile che fa passare il tempo. Questa è una cosa utile, e io consiglio di farlo anche a quelle persone che conoscete, che abitano nel vostro condominio, nella vostra strada, che sapete essere sole, così. E vi farete ricordare per un anno, ogni volta che arriva. Appunto, vi farete ricordare veramente per un anno, è un regalo davvero importante. Grazie Rosanna Bettella, grazie naturalmente di averci supportato in questa Liberetà, la rivista per le persone, non solo per gli anziani, un po' per tutti quanti, che tiene aggiornati su tante interessanti novità. Pubblicità, torniamo poi insieme con i nostri approfondimenti in trasmissione.